siete basso nove basso attenzione venite qua venite qua mettetevi di fronte a me dammi la pulsante allora attenzione sei pronta allora è inutile che vi nascondite mettetevi di fronte a me tutto di fronte a me Allargatevi un po', allargatevi, altrimenti non ce la fai, come sta mozza, che fa con sta mozza? Allora, attenzione, allora, dovrete semplicemente fare tutto quello che faccio io, va bene? Ok? Sei pronta? Siete pronte? Siete pronti o no? Mani giù, mani giù, mani giù, mani giù, mani giù, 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 siete pronte? Allora, con tutte e due le mani, io lo faccio con una mano perché ho il microfono, voi lo dovete fare con tutte e due le mani, pronte? Attenzione, cansi, dai, oi, cansa, pieni stu, fate come me, cansi, cansa, pieni stu, Cula po', e ci, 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 Cua fa, testa in su, lingua tra i denti E' giù, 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 giù Ragazzi l'ultima Esa Ficcio Cura a pò Deste in su L'ingua tra i denti C'è una sola gamba E giù, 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 giù Applausi